Bobbi e la banana birichina C'era una volta un bambino di nome Bobbi che adorava le banane. Un bel giorno, mentre passeggiava nel bosco, trovò una banana che brillava di un bagliore blu. Bobbi, curioso, la raccolse e disse Buongiorno banana! La banana rispose Buongiorno Bobbi, sono una banana birichina. Se mi sbucci ti racconterò una barzelletta. Bobbi, sorpreso ma divertito, sbucciò la banana. Perché la balena usa il computer? chiese la banana. Non lo so, perché? rispose Bobbi ridendo. Perché vuole navigare su internet? Esclamò la banana. Facendo scoppiare Bobbi in una risata fragorosa. Proprio mentre Bobbi stava per mordere la banana, questa salto via iniziò a ballare i bughi bughi. Bobbi, con gli occhi spalancati, iniziò a ballare anche lui, cercando di seguire i movimenti della banana. Passò di lì un buffo passotto, di nome Bruno, che vedendo Bobbi e la banana ballare, iniziò a saltellare e abbaiare di gioia. Ben presto si unì anche una banda di buffi uccellini, tutti ballando e cinguettando allegramente. Basta, grido Bobbi ridendo, non ce la faccio più a ballare. La banana birichina con un sorriso si fermò e disse Bravo Bobbi, ora puoi mangiarmi. Ma ricorda, ogni volta che troverai una banana blu, ci sarà sempre un po' di magia e tante risate contagiose. Bobbi ringraziò la banana birichina e la mangiò con gusto. Poi, con Bruno al suo fianco, tornò a casa, raccontando a tutti della sua fantastica avventura. E così, ogni volta che Bobbi vedeva una banana, ricordava la banana birichina e sorrideva, aspettandosi sempre un po' di magia e tante risate. E così, ogni volta che Bobbi ringraziò la banana birichina e sorrideva,